16 giugno 1890. Nasce Stan Laurel, uno dei più noti comici inglesi di tutti i tempi. Per gli italiani, Stanlio. Insieme a Ollio, Oliver Hardy, è protagonista di 30 pellicole mute e 40 sonore. Get up from there and put that baby to bed. Agilissimo nella sua fisicità e geniale nell'invenzione comica, Stan Laurel ha rinnovato profondamente il modo di far ridere per le sue capacità di rendere ricco di particolari intriganti un individuo apparentemente stupido. Muore a Santa Monica nel 1965. Senta, lei all'inizio della sua carriera cambiò il suo nome, no? Divenne Alberto Ordis. No, Odisor. Odisor, scusi. È il rovescio di Sordi. Il rovescio di Sordi. Ma tutti si mettevano un po' un nome esotico, americaneggiante, insomma. E faceva le imitazioni di Stanlio Ordio? No, facevo le imitazioni. Mi presentavo dietro le quinte da solo e dicevo: ed ora in carne ed ossa la voce di Oliver Hardy. E allora uscivo fuori e raccontavo delle barzellette facendo le due voci. Ma in effetti nel doppiaggio io doppiavo Oliver Hardy, il grasso, ecco. Non se ne ricorda nessuna di queste piccole barzellette che raccontava allora, facendo il doppio, la doppia voce? Oh, Olio, che cos'è la metempsicosi? Diceva Stanlio. E la metempsicosi, quando uno muore, ritorna sulla terra sotto altre spoglie. Tu cosa vorresti diventare? Io un cavello, mi piacciono i cavelli. E tu cosa vorresti diventare? Oh, dice, io vorrei diventare me stesso, sono sempre andato d'accordo. Allora, se vuoi diventare te stesso, procura di ritornare meno stupido di questo momento. Poi metteva il piede sul sapone e usciva dalla finestra.